Se Laura spira tutta vezzosa, la fresca rosa ridente sta. Poi parla di sole, parla di frescura delle siepi. Noi ce la immaginiamo attraverso la musica di un grande compositore italiano, sempre del 600, Girolamo Frescobaldi, nato a Ferrara, poi trasferitosi a Firenze, dove ha scritto questo brano, e poi ancora a Roma, organista famosissimo, importantissimo, che ha scritto molte cose sacre, molte cose molto impegnate, e ci lascia poi anche delle canzoni di ispirazione popolare, dove però c'è sempre lo sfondo arcaico della natura e di un'epoca perfetta che l'uomo dovrebbe aspirare a raggiungere. Lo facciamo con la musica. Se Laura spira. Yeah.